Io sono la Smitid e in questo nuovo video vi faccio vedere che ho fatto lo slime questo ed è di colore verde ed è, come potete vedere, è il fluffy slime, si vede già toccandolo. Poi guardate, è così e poi provate ad allungarlo. Ma no, oh, si sono staccati, ma si può riattaccare. Allora, lo slime l'ho fatto con la colla vinilica, la Vinavil. Poi ho fatto con il detersivo Dixon, potete scegliere anche altri detersivi. Poi l'ho fatto pure con il schiuma da barba, poi il bicarbonato e colorante. Poi qualcosa da mescolare alla ciotola. E ecco, ed è questo, molto bello, l'ho fatto verde, uno dei miei colori preferiti. È molto bello, c'è una cosa stratopica. Adesso è un po' diventato caldo perché è sempre tra le mie mani. Ha un odore strano, ma non si sente molto tanto bene. Ok, questo slime è molto magnifico, cioè vedevo sempre tanti tutorial degli slime, del fluffy slime, non capivo nessuno, ma poi vedendo da quello di Erika Kawaii, ciao, ti adoro, ho capito molto come posso fare lo slime così. Allora, ok, allora ci vediamo al prossimo video. Un giorno come video vi farò tipo vedere come si fa. Voi dalla camera lo vedete verdacqua, vero? Invece il mio è veramente verde chiaro nella realtà. Invece qui dalla telecamera vedrete verdacqua. Ok, adesso sistemo il slime, lo metto a posto. Spero che questo video vi sia piaciuto e ci vediamo al prossimo. Vi prometto che al prossimo vi farò vedere come si fa. Ok? Ciao!